Allora, c'è una sera, due donne lasciano i propri mariti e vanno a cena da sole. Allora che succede? Questa donna vanno a cena perché ogni tanto, per l'appunto, è anche giusto che vanno a cena da sole. Vanno a cena, mangiano bene, bevono ancora meglio, ma tanto, tanto, tanto. Che fanno? A quel punto vanno a discoteca, bevono ancora, ma tanto, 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 tanto. Tanto è vero che quando escono non trovano più neanche la macchina per tornare a casa. E che succede? Allora che fanno? Si dicono, e cava, cava. Quando la macchina non dice più che vuole fare, cosa facciamo? E l'altra gli fa, dai, vabbè, agiamo a casa a piedi. Che fanno? Si parla andano per mano, tutte e due, e praticamente si avviano a piedi verso casa. Succede che praticamente a un certo punto, uno fa l'altra. Cava, guarda, io mi sa che a casa non ce l'avo io. E l'altra gli fa, perché, fra? Perché mi scappa tutto, guarda. Non ce la faccio, non ne posso una volta più, guarda. Bisogna fare qualcosa perché qui, da volta, ve lo faccio sotto. Sta zitta, brava, ora a me mi scappa. Che facciamo? Allora, che succede? Succede che praticamente si imbattono in un cimitero, e vanno dentro a questo cimitero, e fanno tutto quello che dobbiamo fare. È una cosa veramente assurda. Tutto quanto. A un certo punto, una fa l'altra. Adesso cava, con chi ci prendiamo? E l'altra gli fa, che cosa dì, brava, orconisti, ci impiemo un po' delle manifesti, dei fiori, delle erbacce, tutto quanto, e ci puliamo. Vabbè, così fanno. Il giorno dopo, i due mariti si incontrano, e uno fa l'altro. Ma che madonna me, le moglie ci avevamo, brava. E l'altra gli fa, perché, che... Oh, bello, che è successo, perché? Sì, buonissimi, ma sai che fatta mia? Mi è venuta a casa, tutta struppata, tutta sporca d'erba, di fiori. A tu, orca mastiera, la tua, e sai la mia cosa ha fatto? La mia è venuta a casa, tutta strappata, tutta sporca, tutta sporca di fiori, di erbacce, tutto quanto, e tra le cosce, portava, capito? Portava un manifesto con scritto non ti dimenticheremo mai, oh, e quant'è la data, oh, ragazzi? Ragazzi, veramente, un bugio da colano. Ragazzi, stiamo attenti, che siamo tutti, ragazzi, che la donna a tutti.